Woo! Cazzavite! Scappiamo! Scappiamo! Wow! Riesco persino a direzionarla! Woo! Megafono! Adesso basta! Il divertimento è finito! Allora prova a fermarmi! Raider, abbiamo un uomo in mare e una ruota panoramica in fuga! Sto arrivando, White Cat! Zuma, è ora di andare a pesca! Vado subito! Wow! Salva gente! Questi motocuccioli vogliono rovinarmi il divertimento! Gomma, Dwayne, venite qui! Facciamogli vedere di cosa è capace la banda Baobau! Forte! Stanno scappando! Motocuccioli, serve l'aiuto di tutti voi per risolvere questo problema rotolante! Tenete la banda Baobau lontana dalla città! Sky, Rubble, Rocky, Marshall, ho bisogno di voi! Ecco, sto arrivando! Ricevuto! Mocchio alla strada! Va bene, va bene! Ehi! Non ho bisogno di un navigatore! Ci siamo quasi! Che dobbiamo fare? Dobbiamo mandare la ruota panoramica lontano dalla città! Proviamo a bloccare la strada! Una barriera stradale in arrivo! Siamoci da fare! Ben fatto! Ora formiamo una catasta abbastanza grande da fermare la ruota! Quei cuccioli sperano di fermarmi! Invece io ci passerò sopra! Non supereremo mai quel blocco, Borchia! Ma la strada da quella parte è libera, verso quel nuovissimo garage! Quella deve essere la rimessa dei motocuccioli! Sarebbe proprio bello se gliela facessimo a pezzi! Dato che siamo già qui... Tenetevi forte! Stiamo per passargli sopra! Arresto! Sì! E adesso, Borchia? È ora che la banda Bao Bao consegna un bel regalo distruttivo a domicilio! Così finiremo? Sì, sì! Sul quartier generale dei motocuccioli! Non mi serve un navigatore! Vanno verso il burrone! Ci finiranno dentro! Ecco perché dobbiamo fermarli prima che ci arrivino! Pronto, Wildcat? Proviamo un altro accessorio! Miaoh! Super booster attivazione! Ehi! Fermate quella ruota! Così finirete dentro a quel burrone! Abbandonare la ruota panoramica! Preferite credere a quel felino invece che a me? Per salire sulla ruota dovrò eseguire il mio triplo giro della marte! Spero di riuscirci questa volta! Non posso sbagliare! Devo salvare quel cucciolo! Uno, due, tre! Ce l'ho fatta! Gran bel numero, Wildcat! Ora cerca di bloccare le ruote con un gomitolo! Lasciate fare a me! Miaoh! Spara gomitoli! Ottimo lavoro, Wildcat! Sapevo che ce l'avresti fatta! Bravissimo! Bravo! Benissimo! Che bel salvataggio! Nessun gomitolo può fermare questo cucciolo! Ops! Aiuto! Rete! Parti! La banda Baubau tornerà presto! Banda Baubau! Banda Baubau! Banda Baubau! L'ho fatto apposta! L'ho fatto apposta!